lei ce l'ha con me, dica la verità. Ce l'ho con i supplenti. Sono pieni di buone intenzioni, causano danni irreparabili e se ne vanno. Ma che cosa sta combinando? Sono anni che non funziona. Lei come fa? Io non lo so qual è il modo per interessare questi ragazzi. Faccio dei tentativi, magari un po' fuori dagli schemi ordinari. Ah, fuori dagli schemi ordinari? Ma qui è tutto fuori dagli schemi ordinari. Qui non ci sono schemi. Questo è il problema. Ma questi ragazzi, a differenza sua, una qualità ce l'hanno, sono giusti, non fanno distinzioni. Odiano tutto in eguale misura, la matematica, l'arte, la poesia, quindi stia tranquillo e lasci perdere quel proiettore. E allora, secondo lei, che cosa bisognerebbe fare? Meriterebbero di essere bocciati, tutti quanti, presi a calci nel sedere, uno per uno. Io però ho deciso di essere ancora più cattivo con loro. Alla fine, ma soltanto alla fine, li promuovo tutti. Sei a tutti, così non ho rogne e li rovino per sempre. Lei doveva essere uno di quelli che quando andava a scuola doveva scegliere fra i vari temi, sceglieva sempre il tema d'attualità. Le bastava dire che era per l'uguaglianza, la pace nel mondo, l'abolizione delle frontiere, e così riusciva a rubare un buon voto per il contenuto. Troppo facile. E lei? Quale tema sceglieva? Quelli di letteratura, con approfondimenti critici. Bisognava studiare per fare quei temi, non si scappava. Le poesie, per esempio, le poesie tutte a memoria. L'albero a cui tendevi la pargoletta mano, il verde melograno dai bei vermigli fiora, avanti, continui lei. No, guardi, lasci stare. Lo vede, non se lo ricorda. Poi parla male dei suoi studenti. L'albero a cui tendevi la pargoletta mano, il verde melograno. No, senza interpretare, senza intenzioni. Lei cerca il senso errore. Questi ragazzi non possono capire niente del senso. Forse domani. Le parole! Bisogna concentrarsi sul ritmo delle parole. L'albero a cui tendevi la pargoletta mano, il verde melograno dai bei vermigni fior, nel muto orto solingo rinverdi tutto aurora e giugno lo ristora di luce e di calor. Tu, fior della mia pianta, percossa inaridita, tu dell'inutil vita estremo unico fior, sei nella terra fredda, sei nella terra negra, né il sol più ti rallegra, né ti risveglia amor!